Sono io, sta calma, non orrare. Ma che cazzo ci fai qua? Ma hai fatto prendere un infarto? Che hai fatto alla faccia? Niente. Devo sapere una roba. Cosa? Devo sapere se era tutto finto, tu mi rispondi o sparisco per sempre. Ma perché? Rispondi. Cosa, cosa devo rispondere? C'era qualcosa di vero o mi hai sempre preso per il culo? Sì, c'era qualcosa di vero. Adesso fattene però. Lo sapevo. Vai, me l'hai giurato? No, non ho giurato niente. Molla tutto. Andiamo via, io e te, insieme. Cosa? Ma che dici, dove? Via, da sto paese di merda. Poi quello lì non ti ama veramente. Andiamo via. Lasciami cazzo, io non ci vengo a te. Pietro, mi devi lasciare andare. Allora ti ammazzo. Pietro, ascolta. Giacomo, non lo so, ci devo pensare. Non è che uno ti piomba a casa dopo dieci anni e ti propone di comprare a cavallo. Non mi porteranno mai via da qui, questa è casa nostra, è tutto quello che abbiamo sognato da quando avevamo 17 anni. Stiamo vivendo fuori dalla città, con tutto a portata di mano. E i nostri figli che crescono felici e sani. Stiamo vivendo come ci ha detto di vivere il Führer. Andate a est. Eccolo qui. Io lo so che tu mi capisci. Non sono pazza. Non sono pazza! Non sono pazza! Va bene, va bene, va bene, va bene, non sei pazza. Ho solo avuto una giornata difficile. Solo che se uno ha una giornata difficile, uno non è che capisce. No! Diciamole addosso! Diciamole che è pazza! Vaffanculo! L'amore vi ubriaca, vi stordisce. Vi fa sentire forti e nello stesso tempo fragili, delicati. L'amore spaventa, ma è quella paura che vi salverà. Una paura che Viola non ha mai avuto, perché Viola non ha mai conosciuto l'amore. Io non ho figli e ho cercato di dare a voi tutto quello che avrei dato a loro. Perché è l'amore per voi che mi ha reso forte e fragile. Vi chiedo di perdonarmi, se non sono sempre riuscita a proteggervi. E vi chiedo un'ultima cosa, una promessa. Prendete in mano la vostra vita e rendetela meravigliosa. Fatti lo per me. Grazie. Grazie. Grazie.